Messina accoglie i visitatori con la statua della Madonnina altro simbolo della città è il pilone di Torre Faro la lunga litoranea porta alla passeggiata a mare affiancata dal porticciolo turistico proseguiamo quindi verso la cortina del porto e in lontananza ammiriamo la chiesa di Cristo Re per infine giungere al municipio